Ciao Sì, sembra che con la ruota davanti sei andato Sì, è arrivato proprio sullo spigolo appena appena e quindi è picchiato Così mi è sembrato Comunque sei salito due volte di fila Sì, è già un bel muretto Sai che mi danno quasi più fastidio quei sassi dietro là Sì, di culo sono riuscito a tenere da su Ciao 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 Comunque, vedi, finché non ci proviamo Eh, non saprei mai se vai su Poi se vai su bene o sbagliato vabbè Però almeno iniziare a provarlo La prima accelerata, sì Ti raso e picchio il davanti Ma secondo mi viene distinto per paura di tornare giù No, non si sa mai Però mi sa che è giusto perché non è su qui Eh, perché probabilmente al secondo polpo la riesco a tenerla su Penso, eh, polpo Non ci proviamo No, non ci proviamo Ma secondo me No, non ci proviamo Per il nostro scopo E' un'imitivo Per il nostro cattico Lo cattico È un'imitivo è pochino i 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